Occhi al cielo stamattina per l'eclissi solare parziale che ha avuto inizio alle 11:18 con il massimo della copertura alle 12:17. Il gruppo Astrofili Treviso si è radunato nel vecchio spazio dell'osservatorio del Pio X, posizionando sul terrazzo rifrattori a specchi e lenti. Oggi in queste condizioni particolari c'è un allineamento parziale, non totale, tra la Terra, la Luna e il Sole, quindi praticamente la Luna non fa altro che frapporsi tra noi e il Sole. Lo fa soltanto in un angolo, una piccola parte, copre circa il 21% del Sole, quindi viene chiamata eclissi parziale. La bella giornata ha fatto il resto, le emozioni non sono mancate e le raccomandazioni pure. Non guardare mai il sole ad occhio nudo, fornitevi di filtri Astrosolar, Mylar, nella peggiore delle ipotesi un filtro da saldatore numero 14 però, che non è proprio il massimo. Evitate il far da sé che vi bruciate la vista.